morte. Era uno degli ultimi esemplari di Baiji, delfini di acqua dolce che popolavano le acque del fiume Giallo in Cina, specie dichiarata estinta nel 2006. Oggi rischia la stessa sorte la vachita del Golfo del Messico, il mammifero marino più piccolo che c'è. La pesca illegale ne ha fatto scempio. Al momento si contano 6 esemplari. Una lettera, firmata da 350 scienziati di tutto il mondo, lancia l'allarme. La balena è vietata quasi ovunque, ma questi animali maestosi sono in pericolo, insieme ai loro parenti più piccoli, delfini e focene. Minacciati da inquinamento, cambiamenti climatici e incidenti legati alla pesca selvaggia. Nell'Atlantico del Nord restano poche centinaia di balene franche, ma la rotta si può invertire e l'estinzione si può evitare, dicono gli scienziati. Un segno di speranza arriva dalla baia di New York. Grazie ad una legge degli anni 70, le acque di Manhattan oggi sono molto più pulite e piene di alcuni pesciolini di cui sono ghiotte le balene. 500 avvistamenti nel 2019, erano stati solo 2 nel 2011. È uno